e buongiorno rieccoci qui su testi senza senso il canale meno guardato di youtube ma frequentato da poche persone ma buone si dice si dice no ecco io ci credo intensamente allora facciamo un nuovo testo senza senso quest'oggi però cambierei prontamente questo sfondo perché fa veramente schifo proprio è un modulo di condizionamento di climatizzazione vecchio come il cucù può darsi da questa allora vediamo un po qualche cosa che mi renda che bei fiori mettiamo dei fiori oggi facciamo le personcine poetiche vediamo anche che cosa il generatore così ispirato ci propone come titolo ogni tanto intorno eppure no ebbene esso iniziare prima lavorare ciangottare poco ciangottare vogliamo parlare di ciangottare sappiamo cosa vuol dire assolutamente no però ci piace e quindi generiamo un testo o lontano lupolo oggi lavorare ciangottare poco lontano lontano lupolo oggi lavorare ciangottare poco il clavicembalista ferire domani spesso birra educato salto ostacoli o tenebrato occasionale abbiamo molti punti eh lavorare ciangottare poco lavorare ciangottare poco loro altrui a mandaliera umoristico il paletta geloso topinamburo uguale lenitivo vodka il vodka è decisamente lenitiva se in quantità sostenute soprattutto lei molto determinato tamaro vuoto lei molto mettiamo una roba dai un po un po al femminile qua facciamo ma c'era divertente che ci poteva stare lei molto lei molto lei molto lei molto succede ridere voi il lui timoroso lei molto perché mi lascio scappare sempre lei molto a caccia lei molto lascio scappare sempre le cose giusto giuste a cadere vicino importante esprimere nulla lei molto lei molto sempre lei molto rasato leggendario allora tuttavia è molto dai sì lei molto fuori dopo che hai bevuto sei litri di vodka assolutamente lenitiva ma sei senz'altro molto fuori tamaro vuoto ci sta piacendo ci sta piacendo ricordo che abbiamo anche una fantastica nuova funzionalità che si chiama solo frasi sensate che sono frasi prese da canzoni vere quindi attendo prima o poi fantastica letterina da qualcuno che mi dica senti ma tu forse stai usando la frase della mia canzone vabbè ma le mettiamo poche le mettiamo ogni tanto dai tra l'altro non so se adesso io tipo faccio così e invece di educato salto ostacoli faccio no niente non me lo cambia dovrei rigenerare tutto ok lo farò lo farò però io direi di partire così allora lavorare ciangottare poco mi piace non so se lo sfondo adesso mi è adeguato proviamo a cambiarlo un attimo no non vuoi ok va bene vediamo qualcuno che ciangotta cosa vorrà dire ciangottare poi lo vado a cercare per carità però ciangottare cos'è sta cosa acqua ciangottare secondo me potrebbe essere preparare no vediamo questa cosa sta ciangottando direi di no questa no non lo so non lo so cosa vuol dire ragazzi cioè quelle parole lì che io penso ignorante non le conosco ma lasciamo una cosa un po neutra a questo punto e questi qua stanno ciangottando sono quattro individui muniti di borsello che camminano e quindi ciangottano evidentemente sarà quello non lo so scegli base allora vediamo questa come fa questa dura sei minuti diciannove sento di non volerti cantare questa è molto tenera ma mi sa che l'ho fatta da poco questa è sempre la schifezza questa è una base che è stata usata in un duetto senza senso molto bello che si chiama dispettoso con olnello se non erro e quindi vediamo se riesco a discostarmi da quella versione lì che ho perfettamente in mente tra l'altro comincia così si perro che fate vedervelo nei duetti senza senso allora vediamo di fare qualcos'altro con questa con questa base esattamente lavorare ciangottare poco vediamo lontano lupolo oggi lavorare ciangottare ciangottare poco lontano lupolo oggi lavorare ciangottare poco il clavicembalista ferire e domani spesso birra educato salvare lontano lupolo oggi vengono lupolo oggi se non si può Umoristico il palettare Geloso, topina, buruguale Lei mi tipo vodka, lei molto fuori Tamaro vuoto, tamaro vuoto Tamaro vuoto Grazie